L'ho Infected, si sta mandando anche l'oro. Con lo stesso giubbotto ridico a lei. Si, e con le altre armate. Purtroppo questa splendida cornice rovinata da quattro ebedi, cinque, si moltiplica. Il vento dell'estate, l'amore sale come una maledetta, pronta a scagazzare, eh, povedette. E' di nuova estate, è sempre amore, tu ho vestito nuovi libri, a casa mi aspetto per correre insieme, insieme in bicicletta a San Michel, il mare che ci unisce e ci divide, con la sua maria che copre, che copre e poi regala stelle di mare, è una strada dalla Francia e merce a San Michel. E' come un capriccio in mare, aperto San Michel, prigionieri del mare, di nuovo insieme a San Michel. Poi ti ho detto guarda amore, il mare come sale, è difficile tornare alle nostre case. Questa è la chiesa, una merdina, però è indispensabile per proseguire dalla visita della città, bisogna pagare l'entrata e continuare a vedere tutto il resto. Remme via nel cielo, al cielo prossimo, ma di notte all'estate, qui è tanto fredda. Cado con questo vociare fastidioso, con questo accento rovinile. Tu abbastanza. Tu abbastanza. Tu abbastanza. Oggi è festa un anno fa, è di nuova estate, è sempre amore. Tu ho vestito nuovi libri, a casa mi aspetti per correre insieme, insieme in bicicletta a San Michel. Il mare che ci unisce e ci divide, con la sua marea che copre, e copre poi regala stelle di mare, e la strada dalla Francia emerge a San Michel. E' come un capriccio il mare aperto San Michel, prigionieri del mare, di nuovo insieme a San Michel. E' come un capriccio il mare, di nuovo insieme a San Michel. Un'orda infinita che si dirige verso lì. Eccolo, sta arrivando. Eccolo, sta arrivando. Che c'è? Ha arrapato, scappa baby, ti vuole inchiappettare. Eccolo. Eccolo che è questo? Il mio nome. Ma sai come ho infelto? Mi sono rimasti solo. Ode scatti? Fracette. Vieni. Vieni. Eccolo. Eccolo. Sì, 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 sì. Il marcherà l'interior e un'entrenante parà. Grazie. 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 Queste persone sono in fila da due ore e credono che sia un'attrazione turistica. In realtà è un bagno, ma non l'hanno capito e continuano ad osservarlo. Riprendiamo la caduta in diretta. Eccola. Adesso c'è un piccolo problema per essere scesi fino a spiaggia. Sono appiccicato qua. Cazzo. L'altro è piuttosto. No. Ci vediamo. Grazie a tutti.